Si è sperato fino all'ultimo in un miracolo, ma le condizioni del piccolo erano troppo gravi. Nelle scorse ore è stata dichiarata la morte cerebrale per il bimbo ucraino di 6 anni, travolto mercoledì pomeriggio mentre stava attraversando la strada sulle strisce pedonali insieme alla sua mamma. Il suo cuore continua a battere attaccato alle macchine della terapia intensiva, ma la famiglia, in un ultimo atto d'amore, ha già dato il consenso all'espianto degli organi. L'incidente lungo la strada noalese a Santa Maria di Sala, al confine con Villanova di Campo San Piero, dove il piccolo da qualche settimana abitava nella canonica di Murelle, seguita dalla cooperativa Levante. Era arrivato da Odessa con la mamma e il fratello più grande, fuggiva dalla guerra, ma qui ha trovato un tragico destino. Io Ladislav l'ho visto il 27 luglio in questura perché c'erano delle difficoltà di ordine burocratico e l'ho rivisto sul letto della terapia intensiva attaccato alle macchine. È stata una storia allucinante perché 3 settimane è vissuto nella nostra struttura Murelle di Villanova di Campo San Piero. Vladi giocava nel cortile della Canonica, l'avevamo iscritto alla scuola elementare di Murelle che avrebbe cominciato la prima tra poco. L'incidente è avvenuto mercoledì dopo un pomeriggio trascorso insieme alla mamma. Il piccolo stava facendo ritorno a Murelle. Alcuni testimoni hanno raccontato di essersi fermati per farlo attraversare insieme alla mamma che portava a mano la bicicletta con le buste della spesa. All'improvviso però una Panda azzurra ha superato l'auto, ferma davanti alle strisce, sfiorando la mamma di pochi centimetri e colpendo invece in pieno il piccolo, che è stato scaraventato nel fossato. La mamma, disperata, ha allertato i soccorsi, ma le condizioni del piccolo, ricoverato in terapia intensiva e nella pediatria di Padova, erano parse fin da subito gravissime. Il conducente dell'auto è stato sottoposto agli esami di rito per accertare le sue condizioni.